Buon Natale a tutti e benvenuti tutti in questa cattedrale. Grazie di poter celebrare insieme questa Santa Messa. Ed è bello vedere qui delle famiglie, i genitori con i figli, e di vedere qualche giovane e di vedere voi tutti, insieme ai sacerdoti, ai canonici e a tutti quanti formano questa bellissima assemblea. Grazie di cuore. Noi siamo arrivati al giorno del Natale e subito, se andiamo ad immaginare il Natale, ci vengono in mente alcune cose che abbiamo visto in questi giorni e che ancora viviamo. Le luci del Natale, la frenesia dei doni, dei regali, le famiglie nelle quali ci si ritrova, i bambini ai quali avere un occhio di riguardo. Se ci fosse un estraneo, un marziano che viene a Parma, in Italia, potrebbe farci questa domanda: ma perché fate questo? Che ragione, che motivo c'è di fare tutto questo? Perché a volte dobbiamo andare alle radici di tanti motivi, di tante cose. Allora potremmo rispondere con verità che noi accendiamo luci, perché la luce vera è Cristo, la luce che è venuta nel mondo, come abbiamo sentito nel Vangelo. Noi facciamo regali perché Dio ha fatto il regalo più grande che poteva farci, venendo nella nostra condizione umana, diventando carne. E poi ha fatto questo, nascendo in una famiglia, quella di Maria e di Giuseppe, e ha dato la più grande testimonianza sul valore della famiglia. E si è fatto piccolo, si è fatto bambino. Per questo abbiamo un'attenzione particolarissima per i bambini. Certamente questo avvicina alla verità, ci fa cogliere qualcosa del Natale, ma credo che alla fine non sia sufficiente, perché ci può essere un Natale anche al buio. Qual è il Natale della persecuzione, il Natale della guerra, il Natale dei paesi nei quali non è possibile dire buon Natale? Ci può essere un Natale dove non si fanno regali, perché si è poveri, non c'è modo di dare niente, o forse con un dolore ancora più acuto non c'è più la persona alla quale poter regalare qualcosa, perché è morta, c'è un lutto, o perché quella persona non c'è più nella nostra vita, nella nostra relazione, c'è stata una lacerazione, una divisione. E poi può anche essere che ci sia un Natale senza bambini sono sempre meno. Allora, senza tutto questo, è ancora Natale? Certamente che è ancora Natale, proprio perché il Signore ci educa attraverso il Natale a fare un passo avanti dall'idea che noi abbiamo di Lui, e a volte anche da un'idea che noi ci siamo fatti. La storia dell'umanità ha davanti a sé delle situazioni nelle quali l'uomo ha voluto farsi un Dio con le proprie mani, al quale chiedere le cose che gli stanno più a cuore, il proprio interesse, al quale anche chiedere che condivida le sue idee. È la grande tentazione, farsi un Dio a mia immagine e somiglianza, e addirittura un Dio che lo giustifichi. Alla fine ci troviamo davanti a tutta un insieme di cose che fanno dire che Dio è la proiezione dei nostri bisogni, dei nostri sentimenti. Casomai diamo anche a Lui un senso di buonismo, e questo non ci scuote più, perché lo sentiamo, diciamo così, nelle nostre mani, quasi se non il nostro potere, ma come un bonario amico. E alla fine
ci troviamo ad avere un prodotto che noi abbiamo creato. Ma Dio non è così. Il Natale ci invita a toglierci da questa presunzione e ci invita a fare come i pastori che, sollecitati dagli angeli, lasciano lì le loro sicurezze e vanno a vedere quello che è successo e vanno disposti alla novità dell'incontro. Allora subito ci viene davanti che il Natale è una novità assoluta, perché è Dio che è entrato nella nostra storia ed è entrato dalla porta della debolezza. Noi prendiamo il Vangelo di Luca e vediamo che ci sono gli angeli nel Natale, una miriade di angeli, ma questi sono come frenati da un comando superiore, perché le cose si svolgono nella debolezza, la debolezza dell'incontro con un bambino, Dio che si fa carne e diventa un piccolo, un bambino neonato come lo siamo stati tutti. Ed ecco allora che questo è un dono gratuito dall'alto, che sorprende totalmente tutte le nostre presunzioni. È la debolezza di Dio nella quale si rivela la sua onnipotenza. Si fa piccolo per parlare la nostra lingua, si fa piccolo per essere ospite dentro di noi. E questo non toglie nulla dalla nostra vita, al contrario la riveste di una responsabilità nuova. Accanto al piccolo c'è Giuseppe e Maria, che sono coloro che lo accolgono. Lo accolgono, Maria lo accoglie nella condizione, lo accolgono nella condizione della povertà. Non hanno una casa, non hanno un'assistenza, ci sono soltanto loro due. Non hanno altre risorse che non alcune fasce che avevano con loro. Dio diventa piccolo e accetta e vuole questa situazione. Certo, queste fasce sono le fasce della tenerezza di Maria, sono quel ricordo di essere amati e accolti fin da subito, del quale noi abbiamo memoria e che portiamo per tutta la vita. Ma ancora, Dio è la parola di Dio. Non è una parola prepotente, non è una parola gracchiante e insinuante, non è neanche un subdolo messaggio digitale, è una persona, è un bambino. E quanto ci ha detto San Giovanni nel Vangelo di oggi indica proprio la debolezza, il verbo di Dio si è fatto carne. Quel verbo che era presente alla creazione e con la quale Dio si è manifestato nel compimento dei tempi, è diventato un bambino. Ha preso il corpo che è l'unico modo con cui noi siamo al mondo e possiamo parlare e comunicare. Ed è la debolezza del corpo, la fragilità ad indicare che Dio vuole entrare in comunione con passando attraverso il messaggio della debolezza, della povertà, della discrezione, perché non c'è modo di amare se non ascoltando il sussurro o il battito leggero di chi viene a bussare al nostro cuore, alla nostra coscienza. Dio vuole fare così, non è il prepotente, non è quello che si insinua, è il piccolo che viene a noi e ci parla. Ecco allora il Natale ci parla di un dono dall'alto, ci parla di un dono che è fatto di debolezza e di fragilità, ci parla di una presenza nella carne, perché Dio vuole parlare a noi e entrare dentro di noi. Ci parla di un sussurro leggero, attraverso il quale il Signore viene a dialogare con noi. Allora, quello che dicevamo all'inizio, la luce, il regalo, la famiglia, i bambini,
assumono qui un significato nuovo e rinnovato, perché allora la luce non è soltanto qualcosa di eclatante e che infastidisce. La luce è piuttosto la luce di Dio che entra nella mia vita, fa luce dentro di me, mi fa cogliere il bene e il male ed esce da me per creare rapporti nuovi, dato che quella luce lì è la sua presenza. Così pure il dono, capiamo che non è dono quando doniamo qualche cosa di esterno a noi, ma come fa Dio dobbiamo essere capaci di fare dono di noi stessi. E ognuno sa di casa sua, può essere il dono di un tempo gratuito, di un silenzio piuttosto che di una parola sempre arrembante, può essere casomai il dono di fare un passo decisivo, da tempo atteso, che è quello che forse può creare situazioni rinnovate di pace. Può essere il vivere in casa, nella famiglia, facendo di questo il territorio dove quel dono si espande e di nuovo si tessono delle relazioni che casomai si stavano rendendo sempre più deboli e che avevano bisogno di essere rafforzate, oppure attraverso la grazia della riconciliazione del perdono delle relazioni diventano di nuovo forti. Nulla è impossibile a Dio, anche la pace nelle case dove questa è a rischio. Infine i bambini possono di nuovo, con questa luce di Dio, tornare ad abitare le nostre case. In questo mondo, in questa città come la nostra, che è vecchia, demograficamente vecchia, ma che quasi tradisce un senso di chiusura nei confronti della vita. Come vorrei che a Parma ci fossero almeno tante carrozzine quanti sono i cagnolini portati al guinzaglio. Come vorrei. Sarebbe veramente un segno che la vita riprende in un'accoglienza bella, perché c'è una società che è attenta alla vita che nasce e che fa di tutto perché una coppia, casomai di giovani sposi, possa realizzare il loro progetto di fecondità, e perché ci sono persone che sono aperte alla vita, ma alla vita del bambino e alla vita in tutte le sue espressioni. Allora qual è il miracolo del Natale? Ce ne sono tanti, certo l'evento del Natale di per sé è così grande e unico che sconvolge le nostre presunzioni, ma l'evento del Natale è quello di cambiare lo sguardo che noi possiamo dare su noi stessi, sulle persone che ci sono attorno, assumendo come criterio e come luce interiore del nostro essere il Signore che si fa piccolo per noi.